Anche per il ponte del 25 aprile il Tigullio ha fatto il pieno di visitatori, previsioni confermate per gli albergatori che ventilavano la possibilità di bissare il successo di Pasqua. Da sabato scorso e grazie al ponte nelle scuole tante famiglie hanno scelto la Riviera per un periodo di vacanza, ma il tempo, soleggiato in mattinata, domani potrebbe non regalare panorami altrettanto gradevoli. Da questa sera nuvolosità in aumento e pioggia fino alle prime ore della giornata di domani. La giornata del 25 sarà caratterizzata da molta nuvolosità sul settore centrale, dove vedremo un po' più di sole e il tempo sarà più stabile agli estremi della regione, quindi sullo Spezzino, dove comunque il cielo sovente sarà nuvoloso, e soprattutto sull'Imperiese. Il peggioramento atteso domani è quello che gli esperti chiamano prefrontale, ossia precede la perturbazione vera e propria che arriverà mercoledì. A disturbare questo aprile un po' troppo freddo, ma soprattutto decisamente più secco rispetto alle medie del periodo. Qui ci aspettiamo dei rovesci più diffusi che riguarderanno tutta la regione, dei venti forti da sud-ovest e un abbassamento delle temperature, perché comunque siamo caratterizzati adesso sul Mediterraneo e anche sull'Europa da una circolazione piuttosto fredda per il periodo, ma anche più umida, e questo sarà il primo fronte, diciamo, organizzato di questa primavera, ma anche da qualche mese a questa parte, che anche se cade in un periodo di ponti e insomma magari di festività, da molti è ben accetto, perché comunque c'è bisogno anche di acqua nelle nostre campagne, sul nostro entroterra. Sembrerebbe sul 1° maggio e soprattutto nei giorni a seguire con l'entrata del nuovo mese, ma va verificata perché è una tendenza a lungo termine, che l'alta pressione riprenda un po' possesso dell'area euro-mediterranea con una fase molto più stabile e soprattutto molto più calda, perché attualmente, soprattutto la settimana scorsa, abbiamo avuto 2 o 3 giornate con un regime quasi invernale e tuttora siamo leggermente sotto la media del periodo.